Mi fai ridere, giuro che mi fai ridere, oh, fa proprio ridere. Ah sì, che io la faccio ridere a lei? Sì. Senta, io le ho chiesto cortesemente di concedermi un liscio. E se me bevi a ridere che... Ma che devo fare, se me bevi a ridere. Ecco, vede, signor Presidente, la sua mano sul mio volto fu come una magia. E io mi innamorai pazzamente di lui. Ballammo insieme tutta la notte, un tango così ardente e appassionato, che lui mi chiese se per caso non ero un'Argentina. Allora... A mezzam�� vedane, la ronda è bella, un'ucerità. L'amore non sa t'agire. Tra le sue braccia non me stancavo mai le facce a scherz, pazzi doppi e esitazione. Solo che lui a un certo punto non esitò più e la buttò un po' sul materiale. E fu così che lui si innamorò di me.